Musica E signori miei continuiamo con la storia di Watch Dogs Abbiamo un'indagine che praticamente Vi faccio vedere nei progressi Ci sono alcune indagini Che Che nonostante tu raccolga tutto ciò che c'è in giro Ti lascia lento speso Questo perché manca una missione Per portarle a termine E qua stiamo parlando del traffico d'armi appunto Vediamo un po' cosa ci chiedono Andiamo a indagare ragazzi Ok Tosta questa Sarà pieno di persone qua Per forza Allora Da dove partiamo Vorrei tanto sapere dove poter partire ragazzi Elimina i fixer Intanto qua A chi diamo il benvenuto A lui Ok E uno è stato fatto fuori Poi Andiamo avanti T'ho visto sai Se lo prendo sono un genio Madonna come l'ho preso I'm a master Qualcosa che non va Se prendo anche quello Dai così Aspetta Vai Adesso voglio liberare tutto il piano sopra Piano piano Chi va sano Va piano Scherzo Tu saresti anche goloso Però non c'ho concentrazione Sti cazzi Ce la faccio lo stesso Bene così Dammi la roba E si siamo Sizziamo signori Benissimo che questi stronzi Non si sono accorti di nulla Avevo dimenticato il profiler Pensate un po' voi Aha Explosion Ok Dai riorganizzatevi su Tanto non mi troverete mai O forse si Fuori Ok Dimmi che ti posso ammazzare Ti prego Almeno la facciamo finita qui Attenzione Cazzo no Sto Cazzo si C'è arriva Ma sai che c'è È l'ultimo Ci mancavano i rinforzi Ci mancavano i rinforzi raga Aspetta ho finito le jed Vabbè Oh Meglio di nulla Qualcosa si è fatto Bomba Bella Bella Fammelo esplode Dai Tanto non sapete dove sono Ok Vieni qui Ale Cavallo Carrozza R Occhi aperti Nope Eh no eh Attenzione Cazzo ma è uno scherzo No vai qui Bene Non proprio qui E dai con altri rinforzi raga Ho una sola chance E devo sfruttarla al meglio Non ho più componenti Ciò significa che O la valla spacca C'è da eliminare i capi dei fixer Madò Ovviamente parcheggiano da tutta D'altra parte Forse te no Eh ma sei comunque lontano fra Sono circondato Ok aspetta Te puoi essere utile E come se lo sei Qualcuno è arrivato su Ok C'è problema Si risolve Ok Questa parte è libera Ed è importante che lo sia Però è un anti son mosse Io con l'anti son mosse ragazzi O uso il destroyer O veramente Non c'è partita Lì c'è una bomba Potrei fare una cosa Questa Qualcuno è morto Non si sa bene chi Ma qualcuno Mi direi che mi hanno trovato Perché non ci credo Andiamo a cercare Qui intorno Ok Buono Se faccio tutto Senza essere scoperto Sono Un cazzo di genio Però prima di definirmi Un cazzo di genio La partita Qua ancora lunga Eh ma hanno visto Lo sapevo Ho detto Sto per fare Quasi tutto stealth E ho pensato Poi Non è ancora il caso Di dirlo Infatti avevo ragione Bersaglio non scappa Bersaglio sta qua Anche perché Ti deve uccide Ok Elimina i fixi rimasti Chi sono i fixi rimasti Forse solo te Oh merda Bombe ragazzi Excellent No Ah ok Non volevo che rompesse Rapporti con lui Poveraccio E' buono Dunque missione Completata Pulito ragazzi Pulitissimo E col traffico D'armi A posto Si va Avanti E' buono E' buono